Tutta quella città. Non si riusciva a vederne la fine. La fine, per cortesia, si potrebbe vedere la fine. Era tutto molto bello su quella scaletta ed ero grande con quel bel cappotto. Facevo il mio figurone e non avevo dubbi che sarei sceso. Non c'era problema. Non è quello che vedi che mi fermò, Max, ma quello che non vedi. Puoi capirlo. Quello che non vedi. In tutta quella sterminata città c'era tutto, ma non c'era una fine. Quello che non vedi è dove finiva tutto quello. La fine del mondo. Tu pensa a un pianoforte. I tasti iniziano. I tasti finiscono. Tu lo sai che sono 88 e su questo nessuno può fregarti. Non sono infiniti loro. Tu sei infinito. E su quegli 88 tasti la musica che tu puoi suonare è infinita. Questo a me piace. In questo posso vivere. Ma se io scendo da quella scaletta, davanti a me si srotola una tastiera di milioni e miliardi di tasti. Milioni e miliardi di tasti che non finiscono mai. Perché questa è la verità. Che non finiscono mai. Sei seduto sul seggiolino sbagliato. Quello è il pianoforte su cui suona Dio. Cristo! Ma le vedevi le strade? Anche soltanto le strade. Ce n'erano a migliaia. Ma dimmi come fate voi altri laggiù a sceglierne una? A scegliere una donna? Una casa? Una terra che sia la vostra? un paesaggio da guardare. Un modo di morire. Tutto quel mondo addosso che non sai dove finisce e quanto ce n'è. Ma non avete paura voi altri di finire in mille pezzi solo a pensarla quella enormità. Solo a pensarla. A viverla. Io ci sono nato su questa nave. E vedi anche qui il mondo passava. Ma non più di duemila persone per volta. E di desideri ce n'erano. Ma non più di quelli che ci possono stare su una nave. Fra una prua e una poppa. Suonavi la tua felicità su una tastiera che non era infinita. Io ho imparato a vivere in questo modo. La terra è una nave troppo grande per me. è una donna troppo bella. È un viaggio troppo lungo. È un profumo troppo forte. È una musica che non so suonare. Non scenderò dalla nave. Al massimo posso scendere dalla mia vita. In fin dei conti è come se non fossi mai nato. Sei tu l'eccezione, Max. Solo tu sai che sono qui. E sei una minoranza. Non ti resta che adeguarti. Perdonami, amico mio. Ma io non scenderò. Perdonami, amico mio. Ma io non scenderò. No scenderò. Sie destructive di insieme. No parole